Siamo a... dove siamo? Te l'ho detto un secondo fa Non ti ricordi Castellano Lagusello Perché mi hanno detto che è un bel posto E siamo tutti a vederlo Ci dovrebbe essere un castello e un laghetto Allora siamo Come vedete dove c'è il laghetto Solo che per entrare Abbiamo dovuto pagare 4 euro E non possiamo neanche andare lì Qua è il massimo dove ci fanno andare E il posto è un campo 4 euro per un campo Bello eh dietro ma 4 euro per stare in un campo Vabbè È colpa tua È colpa tua Tu hai detto andiamo Andiamo lì che c'è un sacco di roba da vedere Finalmente un po' di fresco Già qua senza pagare Vediamo l'acqua 0 euro al posto di 4 per vedere uno spiraglio di acqua Ehi ehi Pensi di nasconderti dietro di me? Ma cos'è? Ma cos'è? È un cigno secondo te? È strano È un incrocio tra un cigno e un ano però È fighissimo però E poi qua un cane Questo sai come si chiama questo posto? Borghetto sul Mincio C'è anche un uino funzionante qua Qua cercano i palloni da palla a volo ma sono finiti là in mezzo Mi sa che non ricoperanno mai più Mi sa che non ricoperanno mai più Amici siamo in questo bar fra figo E siamo in frua alla barca Mestanzialmente Buon bar E poi ci sono i pesci Qua Sono pesci? Non so se si vedono ma Sembra di esserlo qui o c'è una barca qua Questo è per te Sandro Come le capre Ciao Ciao Ecco Tunnel Tunnel Va buono Mi piace Mi piace tanto Amici Ho pestato una merda C'è un distributore che cerca di pulirmi le scarpe Cosa fai? Fai vedere Che stile Ma dai Sono le scarpe nuove tra l'altro l'ho presa l'altro giorno Scusate Infatti sentivo pulzare in macchia C'erano presto di merda Scusate In ecco Cosa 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 Grazie.